È nella natura umana. Misuriamo tutto. Ma esiste una misura per le passioni. L'amicizia non può essere misurata. L'amore non può essere misurato. Nemmeno la gioia. Ma se le passioni non possono essere misurate, perché dobbiamo farlo con i giga? Da oggi cambia tutto. Nasce Vodafone Pass. Musica, video, social and chat, senza limiti e senza consumare giga. Prova Vodafone Pass social and chat. È in regalo per tutta l'estate. Vodafone Pass. Contano le passioni, non i giga.